Eccoci, eccoci qua! Eh! Molto volentieri! Pingo Tristana! Molto volentieri! Mi sposto! Quali nuove uscite dei videojoghi dove vengono rilasciate lì fuori di League of Legends? Sììììììììììì! E' passato la guardia! Poetica questa immagine! Poetica questa immagine! Poetica! Il Magister che... Ragazzi! Il Magister che predicta Ezreal! E il Nexus che esplode! Lo so, mate! Lo vedo! Che è il gattino più terno di tutti gli cittadini! Esatto! Proprio lei Magister! Ufu! Chi è il figlio di puttana che sta per rinir bannato? Proprio tu Willow! Ufu! Banna! Faccia di Lulo! Willow54! Fuori dal cazzo! Avete pensato perché al catechismo ci vanno solo i bambini? Come hai pensato? In effetti! Ci vado io a catechismo adesso! Andiamo noi a catechismo! Andiamo a catechismo! Poi gli dobro! Ragazzi ci iscriviamo a catechismo! Poi gli dobro! Stiamo là a vedere il pre... Voglio vedere il prete... Poi gli dobro che provi a insegnarmi il Vangelo! Vai! Poi gli dobro! Vai! Ciao! Poi gli dobro! Che è la piazza dell'Italia dominante alle Olimpiadi! Mi sono fatto una... Sai che su Marce... Com'è che si chiama? Su Jacobs! Mi sono rotto il cazzo! Poi gli dobro! Crash una volta al giorno! Crash una volta al giorno! Basta! Poi gli dobro! Mi sono rotto il cazzo! Fatemi trasferire in una città dove posso streamare da mezzanotte alle 11.59! Figli di puttana! Poi gli dobro! E se mi crashi la corrente pure nella città grande, Enel, poi gli dobro vengo a trovarvi! Ve lo giuro se Dio! Ve lo giuro se Dio che vengo a trovarvi! E non quelli finti che ti propongono il finto contratto di merda! Li... Sabe... Due mesi per ringraziarla della compagnia in questi mesi che mi hanno portato a laurearmi A... SIIIIIIIIIIIIIEI OLEICHI IN Piedi P- Forse no E uh... Tranquil bacio con... Kodo con... Kodo po... Kodo con... Citericcia Citericcia Stana Stana No no rega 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 dai è un minion Questo rega per favore Dai non scherziamo ragazzi Vediamo se sanguini Pensi di fregarmi con il flash Pensi di fottermi così Il miglior player del mondo Bevo level up Il player più reattivo di sempre Stava già partendo verso top Ok guardate Nautilus in base Lui sta già partendo Verso top e ora vi spiego Il concetto dei support che si muovono Sempre verso mid Non è per guardare mid nel bush Gne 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 Il support fa il movimento mid Qua ovviamente sa che Olaf non ha ancora impattato la mappa E poi ovviamente succede l'azione Il support cammina verso mid Perché può succedere qualcosa O in mid o in top Non perché deve mettere vision Anche perché deve mettere vision Ma il movimento lo fa perché può succedere qualcosa In questo caso succede qualcosa Succede questo cazzo di gank Su Gwen Perfetto Eeeh faker Mi spiace fratello Arrivederci Che cazzo è quella roba Non è un termine Spatua Ma che cazzo di razioni Sono morto E' una coj Ah la gesta di dire Mi sono scappato mia cugina Ma quella è una stanza dominante Dipende dalla cugina Marco il fan 2000 Vedete che ho Lì Lì Mastodontico Ok Lì Magista Stamattina ho visto un maniaco Che provava ad affogare un bambino Allora sono intervenuto subito A dare una lezione al maniaco Poi mi hanno cacciato dal battesimo Il gioco Per chi era della landa Mi fido del no battuta Il corco era un elementare E un bambino continuava a disturbare Sbarmi prendendomi in giro Allora una volta Stanco dai presi in giro Mi sono girato Ho rimalato due pugni E' arrivata la polizia Il presi mi ha licenziato Peccato mi piaceva fare il bidello In quella scuola Grazie del follo A mister Fabio Grazie del follo Mi ricordo quando andavo in terza elementare Che ci provai con una bambina Con un bigliettino Che ha scritto Ti vuoi mettere con me Alla fine ha detto di no E sono stato costretto a metterle in un Una nota Oh Api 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 Godo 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 Posso rifondare? Ah meno male che mi serviva Per aumentare la passiva Le play classiche del Magister Questa roba qua Bene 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 Un allerato è stato ucciso Let's go baby Mi piace sta roba Oh no Ma no Ero Ero dieci Ero fuori Ero Voglio il bar di quella roba Godo Non l'hanno neanche preso Godo il tri A fare una play delle mie Ando nad Ieri stavo guardando Mentre se eseggiavo Level up La gerda sono impazzita Sono uscito Ho incontrato mia nonna Sto le scale Ho scarventato di sotto E poi ho gridato E' il Magister in sé E' uno degli effetti collaterali Terzo Tre mesi in cui Ogni giorno E' stato più alfa Di quello di prima Dove nemmeno Io direi di saltare Cosa fanno due caramelle In un campo da calcio Si scartano Si scartano Minchia wow Grande Grande vecchio All'elementare me la faceva La mia professoressa Mentre mi scartava Al pacco No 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 Alle superiori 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 All'ultimo anno Di superiori Intendevo Fermi Perfetta Così mi chiamavano Per 300 vite Degli uomini Ho vagato su questa landa E ora non ho team Se ho fortuna La mia ricerca Non sarà vana Attendi il gran master La prima luce Del quinto mese All'alba Guarda ad est Applauso a Gandalf Il bianco Immediatamente Budi C'è un messaggio Da parte Della mia ragazza Var la luna Dato che mi stanno scrivendo Dato che mi stanno scrivendo Ogni giorno Var la luna Ti sto disegnando Var la luna Var la luna Var la luna Il messaggio della mia ragazza È questo Hai rotto il coglione Grazie Ieri sono ragazza Da me L'ho vista Molto brava Bel disegno Bellissimo Ma mi hai rotto il cazzo Avete rotto il cazzo E sono in preciclo Maestro tra poco un anno La volevo ringraziare di ogni risata Che mi ha fatto fare In un periodo veramente triste Prego me Grazie di essere Sassaghero Sassaghero È stato sempre disponibile Potrebbe sembrare il solito messaggio Che termina con grazie Paolo E invece no Vado a controllare Grazie Taricco E ne D'accordo Grazie Taricco in chat Grazie Taricco in chat Tutti quanti Facciamo diventare Taricco Il nuovo stream E noi Non c'è mai Taricco Almeno dimmi Un moderatore presente Taricco Ieri in una partita di basket Al campetto Ho tirato una gomitata Secca nei denti Ad un avversario Urlandogli Li Vi vogliono cacciare Ma se vuoi il secondo segno Non ho mollato Io ho rotto una gamba A un altro Dicendoli Se sei forte Sali Questa è la mentalità giusta Non è così Andrei lontano Non nel basket Ma andrei lontano Probabilmente nel penitenziario Dietro a quel campetto Poi non so se andrei oltre Come si fa a fare doppia Con due sorelle Come lei Tira Però la verità ragazzi È che non è Non si fa La verità è che non è vero La verità è che non è vero Rekorf Non devi copiare il magistra Devi andare oltre Cerca di sfondare Non puntare a due sorelle Punta a tre Come citava Un certo cartone per bambini Quindi un, due, tre San tre gemelle Elena, Cristina e Anna Anna, Teresa e Anna Quelle tre è la strega Esatto Quindi il segreto è Farsi tre sorelle E la strega che è la madre Quello è quello che cerca Di insegnarci Quel racconto per bambini Che non ho fatto le une Oh idol No Grazie mille Ciao